Qualcosa sul torrentismo? Qualcosa sul torrentismo, ecco... Well, Mariano... About... I think the torrentism is very beautiful... About... Are you friend of Enzino Lecce? And... In inglese... Fai un po' di descrizione di attrezzature al torrentismo... Poni linguni che c'ho il sole che mi imballa la... No, non mi preparerò mai... Allora... Queste sono le pinne per fare torrentismo... E questi sono i pesi per quando si pescano i ricci... Sul fondo... Andiamo... Ecco qui... Alcuni turisti... Eccone uno... Oh... Salve... Lei? No, io sono andato a fare torrentismo... Ah, bene... Salve... Mi hanno detto che ci vuole la tessatura... Ecco... Che cosa si è portato? Io c'ho un imbrago... C'ho un imbrago... Un tostà a pane a batterie... A batterie, ecco... Sì... C'ho qualche amico... Questo si piaga... E sai dove è? Guardi... Sempre dritto... Sempre dritto... Sempre dritto... Sempre dritto... In inglese... In inglese... In inglese... Ecco il traduttore inglese... Sayonara... Eh... Sayonara... Ciao... Noi... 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 Torre... Noi... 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 Ciao... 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 Scusa... Eh... Nooo... La spesa... Ho fatto un po' di crackers... Crack... Crack... Le crackers... La nascita di Bakusavir... Pratico... Ma... Pratico... Un po' di... Pratico... guarda dove è il secondo salto, facciamo il salto dice c'è una cosa, l'ho già controllato io facciamo il camminere ma quant'è la tua cosa? questo è da 25 metri il salto perché non sgambra zoom su di me non per voler più male siamo estagiati da Bakusavili tutti così dal città udno, te la vediamo, guarda I'm going down tutti così le bellezze tutti così ma lì giù va bellissimo si vede non fare tre anni guarda, te la fai, te la vado te la fai tu non mi ami così ma te la fai, te la buccia e poi che anche la tua volta andrea, ma fai una cosa qui te la dici che è bello tuffarsi da te quando c'è acqua eh ma quant'acqua ci dovrebbe essere? dici 30 metri del fondo e questa è una saliscina no saliscina palla caro vero? saliscina la broganza che non si è già messa o è fatta di aggrave? cosa è roba? saliscina dai f*** ma è frenata questa cosa eh che è grossa ve l'abbiamo perso ve l'abbiamo perso ve l'abbiamo perso ve l'abbiamo perso una sfiga come era? about possiamo potre pensare bez non lo non ai bello maestro io credo che è una delle mie mie idee le nostre alzate ma tu mi metti il testo vuoi che te la puliva la torna sonora Mariano? no creo no ma scusa c'è un bellissimo letto mi metto la mia caccia mi potete andare dentro la torna sonora Mariano? mi stavo camminando la torna mi stavo camminando la torna muèi muèi ecco è terrato nel lago altissimo che alta l'acqua io direi che c'è la torna io direi che c'è la torna io direi che c'è la torna vai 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 yeah funne mamarua ha fatto un cappettone adesso vediamo ginetto ginetto ma mi prendo anche il pilonato ginetto oh malazzoni si eh ma no vai tu no adesso filmo no io sto scendoci a Paolo allora scendo Paolo scendo Paolo adesso filmo Paolo poi scendo io poi voi due non c'è la torna non c'è la torna non c'è la torna mica ma cosa hai messo la torna io l'avevo messo l'alloggi qua sei pronto su Cristiano è una torna il manco un po' così è una torna ma è una torna ma è una torna molto scorriata Una pezzetta Ti riprende per cura, Maria Paolo Ehi, allora Volevo la faccio Bello, sei proprio Oh, bravo Volevo vedere cosa sta facendo Andrà qua sotto I torrentisti La seretta dei torrentisti Come fa l'azione? Dici, chi è? Pippi? Ah, come ti voglia? Oh, farò Pippi, l'aglio non dà ruo Passa la fionda Dai E' a questa mano Cento punti all'antilofrenio Andrè, c'è un tappi a fa così qua Ehi, tu fai così Sei troppo bello, ho visto di zuccia Ma come ha fatto Cristina a fidanzarsi con te? Ti ha visto la brinca Lì, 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 lì Lì, lì, lì No, bagna l'altra corda No, mi raccomando, tanto è la ruo Lì, lì, lì Lì, lì, lì Giola Adesso il mio cognato cosa dirà? Ma io, questo caglino è peggio Esatto Con quello che ne stavi parlando male Prima, c'è uno che ha messo E te che hanno fatto salvaggio Bussi è questa caglina Vai a sinistra Ragazzi, pietre, pietre, pietre A sinistra Pietre A sinistra Vai, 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 vai Vai, vai, vai A sinistra, quando si ricola a sinistra Vai a sinistra Vai a sinistra, no? Non si sa facendo Ci sono ramollate le gambe Vai a sinistra No, c'è lì dove viene in Italia Fai finta di affogare Vai, vai Aspetta, non, aspetta Aspetta, non ci credo Vai Va bene, il rumore dalla gannetta La gannetta sì Oh, sai, ma col pass Ci vuole il pass per fare Adesso quando esce fuori si accontentra No, lo chiedimilo, Marco Dicola come Non so che si sente che tu hai visto Ma quello è il genere, insomma Tiarua Paolo Stavo le tipi, girate Paolo Dai No Ma il testito Oh, mostra, guarda E' un mostro E' ammazzato No, che ammazzato Che l'ho finta Ma non l'ho ammazzato L'ho addicciato Andrea, fermati Fermo Guardami Ma puoi essere brutto il cristiano Starei meglio con l'altra musca Ti sento la Gaza E' un posto E' un posto E' un posto I occhi Chi si tocca? Guardai Guardai che abbiamo pisciato Prima E' un posto E' un posto Che c'è una cazza si fa i nuovi scarori recuperano corda guarda pensate a 7 metri corda abbiamo già visto abbiamo già visto io la foto quando vi foto io siete bellissimi no no non capisco il corso solo maschile il prossimo no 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 in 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 Grazie. Grazie. Siamo al Circo Newman, qui abbiamo il nano più alto del mondo, l'uomo con la brinca sempre fuori, topi del naso e in fondo abbiamo il grandissimo Yadevayu. Siamo arrivati. Siamo arrivati. Lei ha detto l'arcoparello? L'ho visto quello di Andrea in cesta. L'ho visto il tuo cuore in cesta. E si fa tutto bene. Mentre le cibo. Non c'è cosa c'era? Tu c'èato? Tià? Ciò. C'è un poco l'ho? Ciò che sarà un po' E' anche un po' Aminati al traumatico per adesso. L'ho visto l'ho visto. Qua non me la fai e la va sotto E là c'è col piede, non c'è col piede Tieni, tieniti con la mano Eh, non è già fuori Vai, vai, vai Ecco il mio soccorritore Purtroppo Bacu Savvigu sta diventando Bacu su sta sfiga E sono Mariano, mi è venuto un grande colpo della strega Maledizione a lei Ecco la voletta Ora, detterò le mie ultime volontà È drammatica questa cosa Imbuttito di farmaci, fommate Ma ditemi voi, alla mia età Sono una sega ad uomo Dovrei soltanto darmi veramente al bridge Invece mi avete a fare queste cose a 38 anni Quando non ho più il fisico bestiale Che occorre per fare queste cagate con poca acqua È un banale colpo di Ziarua Ma riscimpiava Comunque Io voglio sempre bene Queste sono le mie ultime volontà Spermi troppo Spermi troppo Spermi troppo